E dopo il coronavirus cambia il modo di lavorare. Architetti, designer e progettisti immaginano gli spazi di lavoro del futuro tra smart working e nuovi modelli di produzione. Caterina Proietti. Lui è Hands Online in un progetto del 1969. In questo scatto si fa riprendere all'interno di un ufficio trasportabile e gonfiabile. Macchina da scrivere, telefono, aria condizionata, il suo mobile bureau isolava dal mondo. 50 anni fa era futuristico, oggi sembra una profezia. Il Covid impone di ridisegnare le distanze e così ridisegniamo anche gli spazi di lavoro. Questa bolla rappresentava già l'esiguità del confine tra lo spazio pubblico e lo spazio privato, qualcosa che stiamo vivendo oggi. Sicuramente anticipa quello che noi oggi chiamiamo nomadismo digitale. Certo, scene di questo tipo sarà difficile vederle negli uffici di domani. Lo smart working lascerà il segno, 65 aziende su 100, secondo l'Osservatorio del Politecnico di Milano, lo implementerà. Gli altri rimoduleranno comunque l'ambiente di lavoro perché lavorare da casa significa risparmiare il 30% dei costi di gestione dell'ufficio, che diventa più uno strumento di branding e positioning, più come una sorta di experience center dedicato alla condivisione e alla collaborazione dei dipendenti piuttosto che al semplice lavoro in autonomia. Di certo è difficile che si torni indietro ai separati anni 70 o ai vecchi uffici pubblici. Non si dirà addio all'open space, ci saranno distanze misurate anche qui, mense o bar verranno rimodulati. Sicuramente mantenere gli open space e certamente creare barriere e luoghi con all'interno molto verde. E in una New York ancora isolata, grande successo per un'iniziativa della libreria pubblica, raccogliere in un album i suoni della città, quelli perduti e quelli che tutti aspettano di tornare a sentire dopo la quarantena. Per la Di Poppa.